Eccola qua, la Valentina del terzo millennio, ma amore, quello è un film di più di vent'anni fa e basta, oramai le ragazze secche si sono aggiornate sia con l'abbigliamento, con il look, non più questo caschetto, non più questo trucco, e ormai sono diventate un po' più trendy, come dire, le ragazze della porta accanto. Amore, io invece sono la donna della villa accanto, e poi non ho deciso io questo look, mi hanno fatto il colore, il taglio, il trucco, perché ho fatto la pubblicità di una lacca. Ma quale lacca? Sì, la lacca libera e bella. Ti ricordo che libera non lo sei assolutamente, bella ne discuterei un pochino. Come mai questo look particolare al teatro? Ma look particolare perché la serata è intitolata Colori e Coccole, quindi ecco, appunto, quella è la trama di tutta la serata. Poi il presentatore... C'era molta gente? C'era molta gente, adesso vi spiego bene, cioè come ragazzo c'ero solo io perché il direttore artistico ha voluto solo me, cioè i ragazzi non ce n'erano. Ah, non ha provinato nessuno? Nessuno, ero solo io, sono stato chiamato lì, confermato, contratto, firmato, tutto fatto, solo io. E' arrivato un forno espresso, ha portato questi pacchi per voi, signor. Per me? Sì, signor, non lo so che c'è. Grazie, signor, non lo so. Grazie mille, vai. Io sono curioso. Non sei curioso? Sono curiosissimo. Vediamo che c'è. Ah! Se girano corna, devi essere tu a portarle. Un cornetto ciascuno non fa male a nessuno. E qui... E' come una bugia, è crescere come un'idea, non devo più dormire. Eccolo! Vai! Vai! Vai a fare questa roba! Sì, va a fare cirema! La posso guardarla, signore! Non mi dà fastidio, però... E' la tua, guarda, ci guarda! Però metti lì davanti a non ci disturbare. Dai, inserisci la base per favore. Sì, inserisci la base. Tutto sale, sale, tutto sale, sono salite anche le nescole. Nescole! Tutto è scuro, tutto è scuro, scuro, si cammina con le fiaccole Fiaccole Tutto gira, gira, tutto girano le giri di coccole Coccole Lascia andare, non drammatizzare, ma strafazzami di coccole Coccole Tutto manca, manca, tutto manca, non si trovano le soglie Tira, molla, molla, tira, molla, sta mollando oppure toglalo Tira, molla, molla, tira, molla, è una cosa che non tollerò Lascia andare, non drammatizzare, ma strafazzami di coccole Coccole Cosa mi dici? Cosa mi dici? Cosa mi dici? Mi dici mai Cosa mi dici? Cosa mi dici? Cosa mi dici? Mi dici mai Tutto sale, sale, tutto sale, sono salite anche le nescole Tutto è scuro, tutto è scuro, scuro, si cammina con le fiaccole Tutto gira, gira, tutto girano le giri di coccole Coccole Lascia andare, non drammatizzare, ma strafazzami di coccole Coccole Tutto gira, non drammatizzare, ma strafazzami di coccole Grazie a tutti.